Buongiorno a tutti e benvenuti al dodicesimo episodio Io tengo premuto triangolo e faccio quella bella cosa qua Mi guardo l'affare, mi guardo l'affare Mi guardo anche questo di affare Che mi sembra più che giusto Vedere proprio Ma Oh Ah sotto? Va bene Non si capiva bene dove erano i signorini qua Ovviamente io Aspetterò di fare robe qua Le robe si fanno Con il bar Anche se dovevi fare robe con No E giustamente mi secca subito l'alco Io devo mettermi proprio di impegno Perché devo fare almeno due kill da fila E te cicco la bomba L'altro è sopra Sono sicuro La miseria Allora Dite quello che volete Siamo anche bello di qua di là Ma c'è Un porco schifo Ti problema questo gioco Quindi ancora lì C'è un piccolissimo problema questo gioco Le connessioni La connessione fa schifo Su sto gioco Propriamente schifo State mudo Tia Salute Eh Beh Un telaspetta orco Va là Eh Chi lancio di No Signore Perché non è andato nel fuego Porca miseria C'è la connessione che fa abbastanza pietà Soprattutto nel periodo Via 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 Eh ne devo sempre beccare due io eh Più che quelli che mi ammazzano da dietro Io ho la sfiga che ne becco sempre due E me fiondano in una maniera incredibile Ah Ah però ne ho ucciso uno con la granella Sono molto felice di ciò Via Riuscirò a finire quello che stavo dicendo Che le connessioni fanno schifo Soprattutto nel periodo in cui c'è stato Il coso dei doppi punti È davvero impossibile giocare Una cosa spaventosa oserei dire E chi l'ha segato quello? Ma Vabbè guarda dove sono Che schifo de' uomo No salta sopra Acta sprite sopra però Ia Non ci deve vedere nessunen Esti gazzi Giganti proprio E anche prepotenti Ma sono nello spav nemico? Sicuramente adesso qualcuno mi segherà Sicuro Me va fuori Soprattutto come cazzo fanno a non vedermi Che c'è Er cazzo del coso velivolo Spia nemico Eccolo là giustamente Si aspettava solo quello Che spawn asce uno E perco Ah eccolo là Io la tiro là A fiducia proprio Fiducissima Porco schifo Sto a fa 6-7 Ah Questa mappa va Porca loca Nostro Sto cazzo nostro E mi metterò qua due secondi Cosa volete che vi dica Ecco Se c'è sta Er cazza Ah lo mi muovo proprio Cos'è qualcosa lì che si sposta C'è uno sopra di noi Via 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 Sopra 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 Che schifo Eh scusa ho capito che Oh Ah non l'ho tirato fuori Il fucilone Giusto perché fanno schifo il bazooka Perché se no io mi mettevo qua A spammare Distrugge i velivoli spia Eh Scusa eh Sti schifosi Sti luridissimi Oh la la Oh voi un po' morite Perché quello l'hama ha sparato Eh Perché mi ho sparato robe Anche perché ho preso Mi baio contratto Che devo Devo fare 35 Occisioni Oh Fai 35 Occisioni in Eh Deathmatch E me becca là dietro Non si sa perché io sia primo In squadra Sto facendo una Puzzosissima partita Anche se sono almeno In positivo Di Di gloria Anche se sono Dei problemi Almeno Ando cazzo E' uscito Il mio fucilone Pompas Parate marker Questo è assodato Cioè io credo Forse La cosa più potente Al mondo Invece fa Schifo Gazzo Proprio Non ce la fa Uccidere Nessuno Ma proprio Nessuno Nessuno Il mio Fucil a pompe Dopo gli altri Dopo gli altri Giustamente Fanno le stracci Proprio quelle potenti Proprio No Eh T'avevo visto Eh T'avevo visto Eh Io stavo un attimo qua Nelle Retrovie Per non fare Eccala Giustamente Per non fare Uccidere Malamente Questa prima partita E' da Eulala Eulala Stella di bronzo Dell'encomio Del riconoscimento All'eroico Servizio Al Per aver fatto Una doppia E Manca una tripla Ed eccoci qua Con la seconda Partita Odiernabile Ovviamente Io Ciao però Sembra The bar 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 Salve Ci siamo divertiti A tirare fuori Le robe Dinanzi Altre persone Ovviamente Si tratta sempre Di pistoloni Cioè nel senso Il fucile Che usiamo No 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 Il The bar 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 Via Puntura Come cazzo Ho fatto Fare Primo Primo Sangria Ahah Il coso è di legno Ma ti ammazzo Lo stesso Affangulle Mamma mia Boom Bicca Quisto Fatti sotto O tu stronzo Che vuoi Fottere Con le persone Sbagliate Ma ho preso La biblioteca Da fin Fia Cato Non è manco Non ha manco Preso fuoco Sta schifo Oh No Te Sarebbe Piaciuto Che cos'è Soldato Spedizioniere Che cosa Io Ho fatto Mori Ah È là È là È là Avanzate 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 Uccidete Io non devo morire Via Perché qua C'è sta Gente morta Che è sta storia Perché ci sono I miei Incredibili Compagni Di guerra Va Fanculo No Me l'ha segato Vabbè Mi ha segato lui Non è Ci posso fare niente La ricarica Via No Perché non mi fa salto qua Eh vabbè Non mi fa salto qua Boom C'era Boom Stella Servizio Eroico Moloto Fino arrivo Qualche brutto schifoso Da uccidere Con la Molotov Attacco del pilota Eeeh Tripla di Molotov È la madonna Eeeh E che succede Che è sta roba Tripla di Molotov Eh Grandi uccisioni Di qualità Di aio Spara te Che non si sa mai Che magari Oh Go finire i colpi Novia Salto come un coniglio Colpisco come un elefante Segnalare la zona di lancio Porca miseriazza 11-2 Attenzione Attiviamo questo Vabbè Questo Lo tiriamo qua Riprottezziamo la zona di lancio Speriamo che mi capiti Tipo i cazzabombardieri Termonucleari Roba del genere Insomma Ciao Roba potente Se ci metto 80 anni Bombla Plam Plam Vabbè Potevo beccare lo stesso Io Questa qua E giustamente Me lo scegano Giustamente Io lancio la bomba Mi lancio la bomba E me lo scegano Cazzo Aiuto Che Non lo faccio L'antivirus Te l'ho detto Più e più volte Porca Se adesso In questo episodio Non becco La doppia Stella di Coso Bronzo Lì insomma Per l'epico valore Morale Di qua Io Io Non lo so Carica munizioni Incendiarie Ok Però Sinceramente Me faccio Un cacchio Perché vado avanti Col bar Ambe Giustamente Eravamo là In 82 E non l'ha visto Nessuno Quello lì Giustamente Mi sembra proprio Giusto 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 Una cosa Una cosa Molta simpatica Becca questo Ma quanti cazzo Di Marker Faccio io Con le Semtex Cioè Una cosa Spaventosa Già Già Fa là Eh Do cazzo E Ho smesso Del sparao Ho smesso Del sparao Che stavo facendo Una bella partita Ma va Tutto in vacca Porca miseria C'è Ma ci c'è fuori Di qua No No Ah questo Ha rotto Le palle Ha Sganzato Una bella Bomba Nucleare Sui nostri Testicoli Mi sta Sporco Giuda Via Via che Ammazzo Tutti E E E Se mi ammazzava Un'altra volta Quello là Io non so Cosa succedeva In questo Istante Granza e lancio Di bomba Sottolineiamo Queste cose Sta ancora qua Questo Via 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 Fuga Ah Beh Sì sì Quello lì Mi sa che era Il pro player Che ne parlavano Proprio l'altro giorno A telegiornale Sì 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 Proprio Uno dei più potenti Giocatori Tripla di Malotos Ma vaffanculo Deco Sto C'è chi C'è Allora Andato la stella di bronzo Sto coglione Che ha ciccato tre volte E non mi ha andato la stella di bronzo A me Che ho fatto Tripla di Molotov Va bene Ci vediamo domani